I nemici dei tuoi denti sono tanti. Dentigomma, gomma da masticare antibatterica al fluoro senza zucchero, libera lentamente e allungo il fluoro e le sostanze antibatteriche. Compressa tra i denti, Dentigomma porta la protezione del fluoro dove è più facile l'insorgenza della carie. Dentigomma, da oggi in farmacia nei suoi tre nuovi freschissimi sapori. L'iperizia, Spearmint, tutti frutti. Con Dentigomma, denti sani e belli. Dentigomma è un prodotto Sigma Tau.